senatrice Rojc e poi la senatrice Mieli. Grazie Presidente. Chiedo l'attenzione di quest'Aula per ricordare un grande poeta triestino di lingua slovena, una delle voci più alte del secondo dopoguerra, Miroslav Kossuta, scomparso ieri l'altro nella sua casa sul Ciglione Carsico, poco prima del suo 90° compleanno. La dimensione etica dell'opera di Kossuta viene percepita attraverso l'impegno e la dedizione. Le traduzioni dei poeti spagnoli perseguitati dal regime di Franco, l'impegno nella quasi 25ennale direzione dello slovensko Stalno gledališče, il teatro stabile sloveno, l'esposizione chiara e mai ambigua della propria idea. Anche Miroslav Kossuta rimane segnato dal fascismo, vedendosi imporre un nome, Angelo Cossutta, nel quale non può riconoscersi, bambino, voluto dalla colonizzazione culturale fascista, che decide di procedere alla snazionalizzazione forzata degli sloveni della Venezia Giulia e al loro genocidio culturale. Vive da bambino pure il trauma dell'arresto e della deportazione del padre antifascista. Nella poesia di Kossuta vi è il convergere di tradizione e innovazione, di mediterraneità e di continentalità, di giocosità e di malinconia, di vita e di morte. Oltre alla sua opera in prosa e quella drammaturgica, è proprio il verso l'elemento che più lo rende riconoscibile. Un nucleo importante è quello esistenziale, in cui i grandi temi della vita e della morte si susseguono continuamente, in cui la soglia che divide il finito dall'infinito consente al poeta di affacciarvisi e farci partecipi del suo desiderio di intravedere, anche attraverso un particolare apparentemente insignificante, le ombre degli assenti. Laureato in letterature comparate, col suo verso ha segnato tutto il secondo dopoguerra. La sua poesia rispecchia il carattere, l'anima della sua città, Trieste, amata profondamente ma sofferta altrettanto profondamente per i lunghi decenni in cui chi ha da 1500 anni vissuto in questa città continuava a essere bollato da alcuni ancora come straniero. Una parte importante della sua produzione poetica si ricollega alla letteratura per l'infanzia, inscindibile dalla sua opera. Qui il patrimonio lessicale, la capacità di forgiare i lemmi come in un gioco, assume un ruolo estremamente importante. Per la silloge Kriško-Kraške, definita anche dalle immagini del pittore Palčić, il poeta è stato insignito del premio europeo Andersen, onore che solo pochi autori hanno avuto. Molti i premi. Nel 2011 il massimo riconoscimento della Repubblica di Slovenia nel campo della cultura, il premio Prešeren. Lo scorso dicembre il premio internazionale di poesia Rilke alla carriera. L'opportunità di consegnargli quel premio è stato l'ultimo onore che ho avuto da lui. Lo piango assieme alla sua famiglia, assieme a tutto il mondo sloveno, alla sua Trieste, a chi in tutta l'Europa ne ha conosciuto il suo verso. Zbogom, prijatelj. Allora, grazie senatrice Rojc, naturalmente l'Aula si unisce al cordoglio della famiglia e ora ovviamente aveva chiesto di intervenire, finalmente diamo la parola alla senatrice Mieli. Prego senatrice Grazie Mieli. Presidente. Quello che è successo ieri alla Camera dei